Basta, è finita la festa, hai chiuso con me, hai chiuso la camicia di seta, te la do io la camicia di seta, proprio una cretina come me dove i trovà? Guarda qua, tutta roba mia, è il principe dei Galles, è il cammello, ma non mi succede più, sa, non mi succede più! E mocca a me ma, dov'hai a mangiare? A San Pietro? L'amore eterno, stovido e non è zotto, te rimetti a fetti i palloncini, te rimetti! Vieni, vieni, te dà fuoco, te brucio tutto! E' il brodo, avevina di vidello, vabbori ammazzato!